E' una cosa veloce perché sicuramente ne avete piene le palle. Lo scorso anno l'hai scampata, tra quei nevi, di sedile guata. Speravamo di non doverti cercare e che quest'anno ci avessi lasciato stare. Ma tu? No. Tu, mai contenta, ci hai scatenato contro una tormenta. Tormenta, fatti. Ma ho sempre detto per l'organizzazione che fa questo schifo. Tu, mai contenta, ci hai scatenato contro una tormenta. Con il cappacchino. Cormenta, fatti. All'unione, meno, nuove tasse, nuove governi e sempre più importazioni. Giomini, al fin, ci abbiamo riprovata e col giubilo che ha ruolo, ti abbiamo condannata. In giubilo, voglio vedere in giubilo. Un bel applauso. Un bel applauso. Arronga la venta. Procediamo. Grazie. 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.